Carissimo Pinocchio. Giorgio Pinocchio? Sì. Perché sei così triste? Ah, signorina D'Avena, la vita è una favola e io mi ci sono trovato intrappolato dentro. E loro perché sono così tristi? Forse perché è finita la favola. Anche lei però mi sembra un po' giù. Cosa le è successo? La mia favola non è neanche incominciata. E pensare che avevo un cappuccetto così bello. Piccola così, con tante finestrelle colorate, e una donnina piccola così, con due occhi grandi per guardare, e un omino piccolo così, che torna sempre tardi da lavorare, e un cappello piccolo così, con dentro un sogno da realizzare, e più ci pensa e più non sa aspettare. Amore mio, non devi stare in pena, questa vita è una catena, qualche volta fa un po' male. Guarda come son tranquilla io, anche se attraverso il bosco, con l'aiuto del buon Dio, stando sempre attenti al lupo. Così, un gran rumore di cicale e un profumo dolce piccolo così. Amore mio, è arrivata l'estate, noi due qui distesi a chiacchierare in mezzo a questo mare di cicale. Questo amore piccolo così, ma tanto grande che mi sembra di volare, e più ci penso e più non so aspettare. Amore mio, non devi stare in pena, questa vita è una catena, qualche volta fa un po' male. Guarda come son tranquilla io, anche se attraverso il bosco, con l'aiuto del buon Dio, stando sempre attenti al lupo. Cristina D'Avena e questo lupo galante.